Il corpo scrive il suo poema e lo fa a giornate. Questa è la sua scansione accordata al pianeta e alle stelle che gli coprono il sonno. Ogni mattina prova a riprendere dove di sera aveva lasciato, talvolta aspetta che asciughi, talvolta mescola e sovrappone. Il corpo sa che tra i suoi mobili confini e le strade si accumula una gran massa d'acqua che piove dal cielo, e questo mare rovesciato che suona la sua risacca di gocce sul legno delle finestre e sulla tela degli ombrelli a inchiodarlo in un ascolto sensazione e costrutto. Il suo movimento vorrebbe la secchezza dell'asciutto, la precisione di ciò che non perde, non si frammenta, piuttosto una linea tracciata tra due punti, come un'idea illuminata nel centro da un raggio di sole. Il corpo fa del pensiero un modo per meglio godere della luce. Trattiene tra le sue dita e accarezza così come può fare l'ultimo riflesso prima di sparire dallo specchio. Questo ha sapore, e questo sapore è l'unico sapere che sa. Il resto è scala da rigettare. Il corpo non si pone problemi di metrica. A lui pertiene il respiro che dice, ed è questo il ritmo che non solo esprime, ma anche lo fa felice. Il sapere talvolta ha questo potere di dare al corpo vita quando gli dà coscienza. Ed è qui la misura, il piacere della sua danza. Il corpo, svegliandosi nel sorriso dell'altro, si raccoglie tutto come semplice e nuda vita. Le sue pulsazioni sono gli accenti di un dire che conclude la frase solo per ricominciarne un'altra. Il flusso che lo innalza è lo stesso che ha spinto la notte fino alla sua placida estenuazione, la luce e fiato che riprende e la pacifica neutralità delle cose del giorno. Il corpo non chiede al verso di mentire e di rendere importante quello che è solo un gioco di parole. Chiede solo modo di spandersi nel suono e nell'immagine, così come si spande in altro corpo, mescolando sempre all'ascolto il piacere di dimenticare sé in altro nome. Grazie.